alla terra che mi guarda. La ripasso lenta, con pazienza, come a calcarne addosso la figura, ma la perdo già nella pronuncia. Quando la dico, tremo. Resté, no morir, no morí, mi ma. Resté, resté, parole. Ernesto Calzavara. Altri schianti, altri spaventi, le parole che tardano a condurti, la memoria che si lava di tutto, i verbi che non sanno più come appoggiarsi e nel disordine della lingua impari a svegliarti. Smarrirsi venne prima, già nelle pianure della nebbia. Queste sono zone dove si crede soprattutto alla verità dei corpi, al loro segnale fermo tra le idee, le voci, quando c'è bruma, restano cenni di esistenza, promesse di vicinanza tutte da provare. Si va piano, specialmente la notte, e ogni passo che si salva rassicura il passo dopo. Per timide prove si procede, in cerca di una qualche trasparenza, di uno slargo, di aria che non offuschi l'aria. Il nostro andare è uguale a chi non sa vedere, a chi ogni giorno si separa e chiama, e di domande sfinisce l'eco e aspetta. Ma so di alpini che, perduti in guerra, ritorno fecero con una mappa e i nodi sciolsero su quella carta che solo dopo si scoprì sbagliata. Non di Alpi lei parlava, ma di Pirenei. Cima uomo. Resta la luce delle cose indovinate, l'armonia che a fine agosto si incastona nella conca tra cima uomo e l'ansia. Portiamo qui la vita, il modesto dono al paesaggio, davanti a quelle pale, mai così lontane come oggi nelle nuvole, mentre sale la musica dal fondo, a ricordare tutta la fatica di essere cima, burrone, strapiombo e quasi mai essere prato. Del voi. Il veterinario mi dà del voi da 10 anni. Mi voltavo i primi tempi cercando nel muro l'indizio di una folla. Ora no, resto ferma e conto i nomi che lui vede in me, le facce. D'ora in poi non accorperò più niente in uno. Liberare piuttosto, distinguere e morsicare se serve. Basta un'ombra. Il corallo è come noi, pare uno, ma sono tanti i tremori che lo fanno. La fiducia sembra farsi verticale, poi si inclina. Basta un'ombra che si impiglia in uno sguardo. Chi racconta di colonie millenarie sta parlando dei giorni nostri in fila,
se non fosse che ogni tanto si ispira per un niente. Siamo scheletri e barriere e rosso vivo che si annoda e che compone, sapendo di mentire, un ordine perfetto e la sua fine. Siamo spine e costati che si espongono al morire ad ogni soffio. Tutto incide nel precario equilibrio di un abbraccio. Quando la paura si fa immensa, serve a poco nascondersi nel fondo. È tutto rischio, tutto mondo. Se nello splendore remoto di quei margini, tra pure forme e trasparenze ci ancorassimo, nei coralli scorgeremmo identiche le attese, fino ai brividi improvvisi e semplicissimi che talvolta benedicono le notti. Si sovrappongono coi loro i nostri rami di preghiere, i lampi d'oro, la rete d'ossa e di premonizioni. A guardarli bene troverai gli stessi nidi tra le radici, i ricami d'estasi, dei felici, i giuramenti e le formule del pianto. Come loro, salvi solo in acqua limpida. Basterà quell'ombra a cambiarci. Tutto qui, diremo, quando il desiderio che colora come l'alga si sfà. Pallidi, diremo, tutto qui. Poi, misterioso tacere di un impero, nell'oblio rimane solo il bianco duro di un segreto. Grazie. Thank you.